va bene ah, che è qua, eh film, va, film ha cercato il passo tutto al barbino questa è io o sta filmando già? film, film, per questo ora ti levo la mascherina, oh vai, per te levo la mascherina la capezza? togliamo la capezza ah dai, togliamo la capezza, eh c'è ma che fame io la spalla tua prendo stai, stai vieni, c'è ma dammi, eh bravo piano, piano, piano e faccio male, piano no bravo filma sempre bravo si, si, bravo senza mangiare fermo pensa mangiare fermo bravo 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 pensa mangiare pensa mangiare bravo bravo pensa mangiare bravo pensa mangiare bravo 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 Il passante, il passante che non passa, lì c'è scomodo il passante, troppo attaccato vicino. Toco fuori, dai faticiamo faticci. Ho il bello! Ho il bello! e poi la metto. Bene, bene, bene. Allora, dopo vi trovo, metto. Bravo, va. A passaggio, va. A posto. Oh, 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 oh. Lo tolgo perché non vorrei la soglia siccata. Sì perché non posso mettere il passante. Bravo! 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 A posto. Oh, santa di parla. Io chiamo. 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 Chiamo.